Oggi è il turno della Madonna della Madonna del Carmine che inauguriamo grazie alla generosità della famiglia Carminello che vede seduta nella parte finale della Chiesa che ha finanziato il pila Orio SAU Tu e il cielo, in me capis, tot mul' sessi, te razzis, tot mul' sessi, tot mul' sessi, tot mul' sessi, tot mul' sessi, tot smi, te razzis. IESU DECIS PEMORIA, TANZVERATA DISCARDINA, SE SUPER MELE TANNIA, E IUS QUERCIS PRESENZIA. MADE NO BRASIL MADE NO BRASIL